ciao amici hand there the horde gioco combat man in tutte le lingue del mondo tranne che è italiano grazie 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 l'acromunda allora il gallina il gallina bellissimo allora si gira da sinistra move to optional ok quindi poi la gallina sono miei amigos la mappa come faccio agli animali sti scemo la lì fa l'explicazione Ah, perlino, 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 no c'è, vai, vai. Ah, bellissimo ragazzi, un follow, oh, e questo? Oh, grazie, darkness, you can, the cage wasn't confortable, let's go to the dam, vai, vai. Il primo livello è fatto, io ho solo un'arma, e credo che sia molto da fare. Sì, non si può offrire? Dai, sei serio. Swap. Non c'ho nulla, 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 fammi uscire da qui, fammi uscire da qui, prego, Giotto. Oh, ah, l'optione! Oh, ma è a chi, o no. Ah, l'optione! Siamo arrivati. a altre step towards total domeniciativo completati i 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 La scuola è la scuola. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. E' la linea? Arrivati, i miei minioni! E' la vita! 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 The King shall know my wrath Gather round Destroy them Gather here Ok, let's do everything Arby, money, everything All right, let's go Oh I don't know how to go Quest complete We shall devour these lives Oh Let's go on that All right, let's go on that All right, let's go on that All right, let's go on that Let's go on that Destroy them Destroy them I don't want to chill I don't want to chill Rise and fade Mm-hmm Join the whore Slay gathering I am reborn Nooo, I'm moving Nooo, I'm moving Nooo, nooo Nooo, nooo Okay, this one is Destroy them, yeah Gather forward As soon as possible Let's go on that Let's go on that Let's go on that Let's go on that It looks like a little bit of a move I shall crush the living room. Strive them down. Burn them down. I shall crush the living 119 Gather round These lands shall be ours soon Charge, gather here Join the hole Rise and obey I'm so scared of you. attacca i miei amori Comandante, grazie, grazie, grazie mille, grazie, sei stato molto bravo, un bel canzone, oh, vediamo subito, appunti, per fare l'upgrade suo, il canale è da 98, però è veloce, eh? No, follow my lead. Oh, possiamo curarci? Ah, comandante, grazie, grazie. Sì, abbiamo... No. Non è che è sotto quello che mi fa. Va bene, dai, andiamo avanti con la quest. ... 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 forse perché ce l'ho tutti quindi la questa si è spostata a dove? ah si può andare così o si può andare si è visto che c'è l'exercitino si è visto che c'è l'exercitino si è visto che c'è l'exercitino ok ok non ditemi che ho finito lo spazio ahiata 118? ok allora sì oh oh sì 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 ragazzi anche se non c'è l'italiano si capisce bene adesso io non ho capito se era tipo il boss qua mi ha matato due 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 te lesi di ci vuole un cristallo ci vuole un bene ci vuole un buon ci vuole un uccidere il ci vuole un uccidere il c'è la sua iniziamo Grazie a tutti. Tasti, tasti, tasti. Difficile questa. Allora... I must choose how I improve. Andiamo, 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 andiamo. Perfetto. Perfetto. Se va al giochino... È difficilino. Che poi tra l'altro... Che poi tra l'altro quello era... C'è il teletrasporto... Ah, la fattimo fine ha fatto. Ah, rianiniamo le galline. Perfetto. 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 E' Commento... Perfetto. questo faccio ancora un pochettino poi salutiamo i ragazzi un pochettino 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 Burn them down! The livings shall know my wrath! Ok! Oh! Oh, for the... The livings shall be dead. The livings shall fall into the sea. The livings shall be dead. But also, when you see a stone that has to find the game? You, I can go to the sun! Now, the livings shall be dead. If you can't believe it, I will get to the earth. The spirit shall be dead. The heat shall be dead. Neck are dead! Buon appetito! Vai darmi una mano! Ui da Giorgland, e un pomisio, la signora... Bravo! Bravissimo! Andiamo regal! Follow my lead You shall serve me well! ma i command cap is full Non posso rianimarlo Oh quanti animali Destruirli La vita è la mia strada Nooo, stavo rianimando l'orso Dai dai, rianimiamo l'orso, facciamo l'ultimo e poi... Oh, c'è qualcuno qua, aspetta Certo che lo voglio E finiamo il pezzettino E ci vediamo sul prossimo video amici miei I cannot command more units Cap is full I shall fulfill my destiny one step at a time Oh C'è per cristallo, superman I cannot command more units Oh c'è per burnt out Non c'è per light Oh, c'è percorre Oh, c'è percorre Oh... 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 Oh, c'è percorre Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ho anche la protezione. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. This land shall soon be mine. Forward. Forward. You shall serve me well. Arise, my minions. I cannot command more units. The living shall know. My command cannot reach its limit. The door. We shall burn the lands of the living. Arise and obey. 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 Arise and obey shall bring victory. You shall serve me well. Arise and obey. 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 cosa più figa eh sì livello 3 addirittura mi da un altro cosa vediamo un secondo eh sì sono tanti soldini io ho quasi fatto le kill e basta questo è nuovo guardiano dai andiamo solo a massacrare la gli orsi e poi torniamo ah no dai bisogna fare tutto il pezzo va bene va bene dai mi sto prendendo troppo bene alla prossima l'introduzione a questo gioco più possibile che porterò avanti sul canale di youtube ciao a tutti Mark Drums Games e al prossimo video mi raccomando di seguire il mio canale twitch per le live grandissimo canale twitch ok tutti i giorni seguite gli orari su facebook twitter instagram twitter ok e twitter youtube invece porto live e porto anche video registrati video unboxing di aiuto trofei qualsiasi cosa ok anche sul gran turismo su tantissimi tutti i day one edition ciao a tutti ragazzi alla prossima Mark Drums di insieme ciao ciao a tutti i day one edition ciao a tutti i day one edition ciao a tutti i day one edition